Il pinguino odia due facce. Bene, cavaliere oscuro, ti sei guadagnato il diritto di morire sotto le mie mani meccaniche. Ma per i segnali, io e te non siamo alla pari. In realtà non hai alcuna speranza di vincere. Vorrei poter dire che questa nostra rivalità a senso unico sia stata intellettualmente stimolante, ma in realtà mi hai annoiato da molto presto. Uccidersi qui mi consentirà finalmente di dedicarmi a più... edificanti. Rade. Addio, detective. Non verrai l'impianto? Ricordati. Mi riduco in cenere! Risolvi questo. Cos'è meccanico, omicida e completamente... Hai capito, detective? Dillo dall'odello, ecco l'indovinello. Cosa fai? Quale colore preferisci? Che cosa ci fai qui? Non saresti dovuto arrivarci? Preparati alla disintegrazione! Sei stato sconfitto! Sei stato battuto! E ora sei mio! Come hai fatto? Come li hai risolti tutti? Scusa, Eddie, ma ho l'impressione che tu stia barando. No! Cosa ci fai qui? Non è la tua vantaggio, gatta! Eddie, tesoro, mi hai invitato tu, ricordi? E poi mi hai legata a una sedia. Risolvi questo! Non fai mi passare per il... Tutto tuo! Hai risalto tutti gli emigli stones! Decifra questo! Gli emigli erano troppi! Non puoi averli risalti tutti! Ora! Villo dall'odello! Greti di sconfiggere le mie creazioni! No, no, no! Il mio piano! Il mio piano! Hai barato! Te lo farò confessare con la forza! Risolvi questo! È tutto tuo! Gli emigli erano troppi! Non puoi averli risalti tutti! Ora ti vaporizzo! Accomodati! Che cosa ci fai qui? Non saresti dovuto arrivarci! Non saresti dovuto arrivarci! Io ti basterò! Fatevi, stupide macchine! Era magnifico! La mia vittoria perfetta! Come hai fatto? Come li hai risalti tutti? Sistema, no! Troppo difficile per te? Ma molte grazie! Te lo farò confessare con la forza! Avevo il vantaggio sia strategico, sia tattico! Riechi a seguire! Era ora! Hai risolto tutti gli emigli scoder! Brucia, Batman! Questa è per te, Eki! Sono intellettualmente un Iverman! Non mi basterai! Mi polverizzo! I miei robot sono indistrutti! Grazie, Selina! Per questo audace salvataggio all'ultimo! È stato davvero eroico! Era sotto controllo! Come no! Adesso fai il bravo damigello e dà un bacio alla principessa azzurra! Basta giochetti! Tanto tu non giochi mai! No, e... Non giocherò più! Che vorresti dire con questo? Vuol dire che questa è la fine, Selina! Che non possiamo... Io non posso! Ti rivedrò ancora, vero? Nessuno lo farà! Gotham ha bisogno di qualcosa di più, qualcosa... ...di peggio... ...per proteggerla! Le serve un nuovo mito! Uno più potente di quanto io non sia ora! Una leggenda che può solo sorgere dalle ceneri! Di Batman! Alcune cose non puoi farle da solo, Bruce! E altre sono un mio dovere! Se hai bisogno, chiamami! Non lo farò! Lo so! Volevo soltanto dirlo! Dove sono? Che mi sta succedendo? Sei un tipo sveglio, Edward. Sono certo che ne verrai a capo. No, no! Hai barato! Catwoman ha barato! Mi ha derubato della vittoria! Non avevo possibilità di vincere. Non era leale nemmeno per i tuoi standard. Era leale! Se non riesci a bypassare la criptografia multilayer del robot, decifrare il sistema operativo e riprogrammarlo durante il scontro, questo non ti autorizza a farti aiutare! Hai bisogno d'aiuto, Link. A me non serve mai nessun aiuto! Non è dei scontro, ? Enigma, fuori Ah, a piedi ci avrei messo la metà del tempo Beh, risolvi questo Chi è verde, orgoglioso e pestato come un cencio? Ah, veramente esilarante Non mi serve un avvocato guardia giurata da due soldi Io mi rappresenterò da solo Dimentichi un dettaglio, Rompi-Batman Ogni volta che risolvi i miei rompicapi Imparo qualcosa in più su di te E presto uno dei miei enigmi ti vedrà morto Ottimo lavoro, Batman A Eddie non serve affatto uno psichiatra No, no, no Festa lì e rinchiudili È la miglior medicina E che sta male? Niente trucchi e... No, indominato Grazie a tutti